Serafino! Serafino, uno spirito indipendente e scansonato Ma questa è la tua? Oh guarda che ti do un cazzato, sai? Ma senza il senso della misura Per il ciclo risate all'italiana Dimmi che mi fai bene È dato da fare, no? Ma che ti dica? No, non mi va, così non mi piace Ma quante volte me l'ho detto, donne? Davide 70, davide 70 Un film di Pietro Germi Adriano Celentano Serafino Sabato 21 e 20 Rete 4